Tu confessa, amore mia, io non sono più il solo l'unico, mai nascosto nel cuore tuo, una storia irrinunciabile. Io non sono più il tuo pensiero, non sono più il tuo amore vero, solo il dolce e confondo amaro che non mangi più. Ma perché tu sei un'altra donna, ma perché tu non sei più? Ma perché tu non hai detto prima? Chino, mamma, non sarà lato mai quando viene la sera. Grazie mille. Grazie mille. Grazie.